Dall'antologia Ischia, Mare e Poesia, una poesia di Roberta Panizza, attesa ed incantesimi. Sorbono soli nell'infinito non neocrideo di queste rette curve d'attesa che in tondo gira. Non godo più le albedastri, monotoni nel cerchio, che solo con raggi desiderio sanno sfiorare i fianchi all'universo. Dormite pure, fate cattive, all'ombra dei vostri incantesimi di Gilo. I destini che fissate in quest'isola del sogno vi schiacceranno di differenza quando anche voi piangerete.